buongiorno da Sicilia 24, questi i titoli del telegiornale. Non può essere questa la nostra Palermo. L'arcivescovo Lorefice durante la tradizionale acchianata in onore di Santa Rosalia si esprime dopo i recenti gravi fatti di cronaca. Il sindaco La Galla: gli incendi hanno violentato la città. Allarme e sicurezza a Palermo, la violenza dei giovani annoiati, la criminalità in alcune piazze e quartieri e il pericolo delle nuove droghe sintetiche. Il deputato Ismaele Labardera lancia un'iniziativa di legge regionale. Palermo, maglia nera del senza casco. Nell'intera Sicilia il 14% dei motociclisti non usa la protezione obbligatoria. Nel 2022 si sono registrati oltre 4.000 incidenti in moto con 78 morti. Catania, la brutta cartolina dei seggiolini danneggiati o distrutti al Massimino rovina l'immagine della bella cornice di pubblico allo stadio per l'esordio in campionato dei rossazzurri, investigatori a caccia dei responsabili. Preoccupazione crescente a Lipari per la crisi dei trasporti dopo il braccio di ferro tra Regione, Caronte e Tourist Isole Minori, il grido d'allarme del sindaco Gullo. Spettacolare atterraggio tricolore davanti al Tempio della Concordia ad Agrigento. Le suggestive immagini dell'arrivo dall'alto dei paracadutisti dei Carabinieri di Livorno è un primo passo della città come capitale della cultura 2025. I viaggi con il nonno nei luoghi del cuore, tra cui l'immancabile Porto Empedocle. Emergono i ricordi dell'infanzia di Arianna Mortelliti, autrice del suo primo romanzo e nipote di Andrea Camilleri. Ancora ben trovati da Sicilia 24, è il giorno di Santa Rosalia e Palermo come sempre ringrazia la patrona della città con la suggestiva acchianata verso il santuario, verso Monte Pellegrino, una salita a piedi o molto spesso proprio a piedi scalzi. In relazione ai recenti fatti di cronaca però si esprime l'arcivescovo Lorefice, dice: Palermo non può essere questa. Sentiamo Marco Gullà. Palermo festeggia la sua patrona nel giorno di Santa Rosalia e così come da tradizione, a piedi o scalzi, con gli amici di una vita o in famiglia, per i palermitani la notte tra il 3 e il 4 settembre significa una sola cosa: acchianata. Già dalle 8 del mattino del 3 e fino alla notte del 4 settembre i devoti si mettono in marcia per il pellegrinaggio lungo Monte Pellegrino fino ad arrivare al santuario di Santa Rosalia, la patrona della città. Un rito popolare e religioso che si svolge da secoli dopo che nel 1624 la Santuzza salvò Palermo dalla peste. Presidio costante da parte delle forze dell'ordine e della forestale per evitare soprattutto il rischio incendi. La chianata arriva in un periodo delicato per la città, soprattutto dopo la ferita ancora aperta dello stupro di gruppo e gli incendi che hanno messo in ginocchio il capoluogo. Il significato di un pericolo scampato ha il sapore di una stagione che gli incendi hanno in qualche modo violentato e pregiudicato. Noi speriamo che la saggezza di tanti e la prevenzione delle istituzioni competenti possano per il prossimo anno, nei prossimi anni, migliorare questa condizione che quest'anno ci ha posto seriamente a rischio. Io salgo anche con un cuore che chiede anche perdono, con un cuore penitenziale. Non può essere questa la nostra Palermo e noi dobbiamo chiedere alla Santuzza che ci ridia una nuova prospettiva di vita, di relazioni, un modo nuovo di abitare la città. E allora cominciamo proprio chiedendo la benedizione anche per intercessione di Santa Rosalia. C'è chi la chianata la fa a piedi scalzi chiedendo una grazia o per dire grazie alla Santuzza. Ognuno di noi già normalmente avrebbe rispettato la tradizione, ci siamo detti perché non farla tutti in gruppo, dato che siamo già un gruppo, e quindi eccoci perché siamo qui. Mi ero riproposta, se venivo giù in Sicilia in vacanza, di salire su. I genitori sono siciliani entrambi e quindi per l'appunto è coincisa questa data particolare, quindi ancora più volentieri facciamo questa acchianata.
E a Palermo è allarme sicurezza tra la violenza dei giovani annoiati, la criminalità diffusa nelle piazze e nei quartieri, ma anche il pericolo delle nuove droghe sintetiche. Per arginare il fenomeno servirebbe l'esercito, secondo il deputato Ismaele La Vardera, che peraltro lancia una iniziativa di legge regionale. Sentiamo Manlio Viola. Non solo allarme violenza, ma più in generale allarme sicurezza a Palermo. Esistono quartieri che ormai rischiano di diventare terra di nessuno, piazze che sono divenute centrali dello spaccio, aree della città dove le forze dell'ordine sono presenti ma spesso non sono sufficienti per intervenire in ogni occasione. A Palermo è anche allarme crack, la nuova droga sintetica che si trova a prezzi stracciati ma che brucia il cervello dei giovanissimi. Una droga che ormai i nostri ragazzi iniziano ad assumere già a 12 anni, per lo più hanno fra 15 e 17 anni, quelli identificati e segnalati ai SERT, che per il recupero hanno i mezzi necessari per affrontare eroina e cocaina, ma non hanno ancora gli strumenti per aiutare i dipendenti del crack. Un allarme nell'allarme, quello lanciato anche dal deputato regionale di Sicilia Vera Ismaele La Vardera, ospite di Buongiorno Sicilia. Abbiamo portato un disegno di legge presentato all'ASSE da 16 deputati di tutte le forze, maggioranza e opposizione insieme, per cercare di affrontare dal punto di vista economico il problema, cioè dare delle risorse affinché possano esserci, ad esempio il camper a Palermo è partito e bisogna riconoscere anche all'assessore Pennino il lavoro che sta facendo, questo camper in giro per i quartieri importanti Ballarò per dare una mano a chi utilizza il crack, che è la nuova eroina. La Vardera insieme ad altri 18 deputati ha presentato all'ARSE un disegno di legge per il contrasto a quella e ad altre droghe, ma il problema è molto più vasto di così, ci sono piazze nelle quali la criminalità ormai è padrona. C'è un problema di sicurezza? Sì, c'è un problema di sicurezza. Abbiamo bisogno dell'esercito in questa fase della nostra città. Lo dico senza se e senza ma. Il sindaco di Palermo dovrebbe comprendere che è una fase delicata e bisogna che lo Stato centrale ci dia una mano. Il tema è anche sociale. Troppo spesso la violenza è figlia della noia, ma anche l'esercito è una pezza che cura gli effetti ed è necessario subito dopo intervenire invece sulle cause. Restiamo a Palermo, dove la polizia ha arrestato un trapanese con 175 grammi di crack ed eroina. I controlli sono scattati nei pressi del terminal dei pullman che collegano il capoluogo con le altre città dell'isola. Un'altra notizia: misterioso agguato a Favara. Nell'Agrigentino un colpo di pistola è stato esploso contro l'auto di un insegnante sessantenne in pieno centro. La procura ha aperto una inchiesta. E Palermo è anche la capitale dei senza casco. Secondo i dati dell'Istituto Superiore di Sanità, nell'intera isola il 14% dei motociclisti non usa la protezione obbligatoria. Nel 2022 peraltro si sono registrati oltre 4.000 incidenti in moto e ben 78 mortali. Marco Gullà. Secondo i dati dell'Istituto Superiore di Sanità, nell'intera Sicilia il 14% dei motociclisti non usa la protezione obbligatoria e la città di Palermo ne è praticamente capitale. Un quarto dei 78 morti per incidenti stradali in Sicilia del 2022 avrebbe avuto più chance di salvarsi se le vittime avessero indossato il casco. E in una città come Palermo le cure per ogni singolo caso con ferite gravi costano al sistema sanitario nazionale fino a 50.000 euro. Questa mattina abbiamo fatto un giro per la città e le immagini sono più che eloquenti. In molti non indossano la protezione, soprattutto in periferia. Qui siamo in via Oreto, c'è chi addirittura trasporta qualcosa nel proprio ciclomotore non indossando ovviamente il casco. E poi guardate questo centauro, totalmente indisturbato e senza protezione, avvia una telefonata al cellulare. Ma per prudenza anche chi va in monopattino dovrebbe indossarlo, qui invece vanno in due, assumendo posizioni quasi da circense. L'anno scorso in via Libertà, Mondello e la via Piana del Lucciardone, l'Istituto Superiore di Sanità ha monitorato su strada quante persone utilizzano il casco. Poi ha ripetuto l'operazione in provincia Termini Imerese e anche a Catania e a Belpasso. Nel capoluogo siciliano il risultato è che utilizzava la protezione l'86,7% dei conducenti, il dato più basso d'Italia, inferiore sia alla media delle regioni del sud, circa il 92%, e di Napoli, 94,5%, sia quello rilevato 5 anni fa, sempre a Palermo, l'88%. Brutte immagini dunque a Palermo, brutte a Catania. I 18 seggiolini danneggiati o distrutti al Massimino e lo sdegno popolare che ne è seguito sono l'immagine di una cartolina che ha certamente contribuito a ridurre l'effetto della bellissima cornice di pubblico di Catania Crotone. Le immagini intanto sono al vaglio degli inquirenti per trovare i responsabili. Marco Carli.
Queste immagini, quelle della festa, e poi queste dei seggiolini rotti, un contrasto che ha in parte rovinato l'effetto pienone di Catania Crotone. Spalliere rotte o piegate, parti bruciate dai fumogeni, tutti atti intenzionali di teppismo. I dati diffusi da Digos e Scientifica: un seggiolino danneggiato nel settore ospiti, 1 in tribuna B, 6 nella nord e 10 in curva sud. Questa è una zona con alta concentrazione di seggiolini rovinati. In questo caso lo vediamo proprio alla spalliera, che è rimasta comunque in parte attaccata. 2 posti a sinistra e invece la spalliera, come vedete, è completamente divelta. Ci spostiamo di ulteriori 2 posti. Il danno invece in questo caso è nella parte laterale. I video sono al vaglio degli inquirenti per tentare di trovare i responsabili. Lo spazio per saltare c'è fra una fila e l'altra, non è questo ad aver creato i danni. Dalla serie B in su i criteri infrastrutturali prevedono seggiolini muniti di schienale obbligatori in tutti i settori. Inutile non prevederli da adesso, considerando la spesa effettuata. Chiaramente non va fatta di tutta l'erba un fascio, abbiamo fatto un sopralluogo stamattina anche insieme a voi e abbiamo riscontrato comunque la rottura dei seggiolini quasi in maniera mirata, cioè quasi con un unico piede, soprattutto nelle due curve. Lo stadio, come sappiamo, è stato consegnato a tempi di record. Ci siamo arrivati e quindi per questo sottolineo che bisogna colpire chi ha rotto questi seggiolini, ma al contempo bisogna saltare chi li ha installati e ci ha permesso di arrivare per tempo a disputare la partita, e ovviamente gli straordinari 20.000 tifosi che hanno gremito lo stadio Angelo Massimino venerdì. Da luogo dello sport a simbolo del degrado, l'impianto sportivo di Via Lazio nel rione Mazzarona a Siracusa è preda dei vandali. Doveva essere riqualificato, ma i lavori sono stati bloccati da qualche mese, così è stato rubato praticamente tutto il servizio. Che cos'è il degrado? Guardando queste immagini ecco che arriva la risposta. Questo è l'impianto sportivo di Via Lazio, siamo nel rione Mazzarona a Siracusa. Oltre questo cancello c'è il totale abbandono. Una struttura che fino a qualche anno fa era frequentata da sportivi di ogni età, adesso invece si presenta così. La proprietà è del comune, che un paio di anni fa aveva avviato dei lavori di riqualificazione poi interrotti a causa di un errore nella stima dei costi. In poche parole, le somme stanziate non bastavano. E così qualche mese fa, andati via gli operai, sono arrivati i vandali che hanno saccheggiato la struttura. Qui manca tutto, o quasi. Anche se il cancello è chiuso, come si vede, scavalcare non è difficile. Manca parte della recinzione, ma non ci sono più nemmeno i tombini in rame, oro per chi li ruba. Sono stati portati via anche gli infissi di uffici e spogliatoi, e addirittura manca parte del manto in erba sintetica. Il tenso statico distrutto è irrecuperabile e fuori non potevano non esserci rifiuti. Immagini tristi per il mondo dello sport, una brutta cartolina che arriva da una delle zone più difficili della città. Basti pensare che qui, fino a qualche anno fa, si allenavano il Siracusa Calcio, il Real Siracusa, ma anche squadre di pallavolo e non solo. Gli sportivi piangono, i vandali festeggiano. Adesso ci fermiamo per una pausa, torniamo tra poco. Tornati in studio, a Lipari cresce preoccupazione ma anche rabbia per la vicenda legata ai trasporti dopo il braccio di ferro tra Regione e Caronten-Tourist. Il sindaco Riccardo Gullo denuncia però come il servizio di privatizzazione dei trasporti proprio con le isole minori non abbia funzionato. Francesco Triolo. Noi ci sentiamo in un certo senso impotenti, presi di mira e anche vittime. Il grido d'allarme arriva da Lipari. Il sindaco Riccardo Gullo si fa megafono dei disagi che gli abitanti delle isole minori stanno subendo per la vicenda dei collegamenti e del braccio di ferro che c'è in corso tra la regione Sicilia e la compagnia Caronten-Tourist. Io ho detto che questa situazione mette in ginocchio l'intera comunità, ma ho anche detto che comunque non è una situazione nuova di crisi, ma è una situazione che va peggiorando e che quindi bisogna porre immediatamente rimedio. Quello di cui si discute in questo momento ovviamente è l'affidamento degli integrativi, che è di competenza della Regione, ma in generale si è venuta a determinare questa divisione tra collegamenti navali e collegamenti veloci con arriscati con operatori unici, quindi siamo in una situazione in cui non vi è concorrenza per poter in qualche modo trovare una soluzione molto più dinamica e delle soluzioni alternative.
Soluzioni alternative che mancano e che creano quei problemi di continuità territoriale, danni ingenti all'economia e al turismo che alle Eolie denunciano un po' tutti, anche Federalberghi, con i prezzi che sono schizzati, soprattutto per i trasporti speciali. Abbiamo avuto aumenti del 500% e cosa è successo? Uno si aspettava che la regione ci convocasse, invece non ci ha convocato solo per la portualità e noi abbiamo detto no, vogliamo essere convocati per discutere sull'aumento dei prezzi. Poi fa un decreto per ristorare questo aumento, ma non ne segue un'azione efficace perché intanto questo aumento viene applicato. Quindi siamo davvero in un mare in tempesta. Ma il sindaco di Lipari contesta anche il metodo della privatizzazione che qui in Sicilia, dice, secondo lui non ha funzionato, con un monopolio che non ha graziato le popolazioni delle isole minori. Adesso vi mostriamo delle belle immagini, l'atterraggio ai piedi del Tempio della Concordia ad Agrigento, nella Valle dei Templi, dei paracadutisti del primo reggimento Carabinieri Tuscania di Livorno. L'evento rappresenta un primo passo verso Agrigento, capitale della cultura 2025. Davide Sardo. Nel cielo di Agrigento, sopra la Valle dei Templi, patrimonio dell'umanità, ecco l'esibizione avio-lancista della sezione di paracadutismo sportivo del primo reggimento Carabinieri Paracadutisti Tuscania di Livorno, con uno spettacolare atterraggio ai piedi del Tempio della Concordia tra gli applausi del numeroso pubblico. Per la prima volta nella storia la Valle dei Templi ha ospitato la discesa dei paracadutisti. Sono i militari più volte campioni del mondo di precisione, impegnati in un atterraggio difficile in uno dei posti più belli del mondo. Un vero e proprio spettacolo che ha emozionato i tantissimi turisti presenti alla manifestazione che apre di fatto gli eventi di Agrigento, capitale della cultura 2025. E per l'occasione il sindaco di Agrigento ha invitato anche i 9 sindaci finalisti del concorso che hanno così avuto l'opportunità di ammirare le bellezze artistiche e culturali della città che il poeta Pindaro definì la più bella dei mortali. Avevo promesso al ministro San Giuliano, quando il 31 marzo ci ha proclamato, che avrei invitato i sindaci. Ebbene, quel desiderio, oltre alla promessa, il desiderio mio di realizzare quella rete turistico-culturale, l'ho concretizzata. Sono riuscito a trasformare una competizione in una cooperazione. Dopo l'atterraggio, la cerimonia di consegna della bandiera tricolore da parte del colonnello dei Carabinieri Vittorio Stingo al sindaco della città, prossima capitale della cultura per il 2025, Francesco Miccichè. Abbiamo avuto l'onore di far sventolare nei cieli della più bella città dei mortali il tricolore italiano, la più bella bandiera del mondo. E l'onore è quello di averla scortata noi carabinieri attraverso gli atleti del primo reggimento Carabinieri Paracadutisti Tuscania. Abbiamo poi donata nelle mani del sindaco a peritura memoria di quello che è il legame tra l'Arma e la sua gente, i cittadini di Agrigento. La bandiera italiana sarà messa in mostra in una teca che verrà esposta nel Palazzo dei Giganti, sede del comune di Agrigento. Chiuderemo il nostro telegiornale tra poco dopo la pausa con un ricordo di Andrea Camilleri reso da sua nipote. A tra poco. Ultima parte di Sicilia 24, la scrittrice Arianna Mortelliti a Punta Secca ha presentato il suo primo romanzo. Si tratta della nipote di Andrea Camilleri che si racconta e ricorda i viaggi con il nonno nei luoghi del cuore, tra cui l'immancabile Porto Empedocle. Simona Mazzone. Torna nella sua Punta Secca, borgo suggestivo del Ragusano, noto in tutto il mondo per l'ambientazione della serie Rai Montalbano. Arianna Mortelliti, romana doc ma siciliana d'origine. Suo nonno materno era Andrea Camilleri e qui ogni angolo parla di lui. L'occasione è l'ultimo appuntamento della rassegna Libri d'Amare che ha chiuso con la presentazione dell'opera prima della scrittrice, figlia d'arte. Suo papà è il regista Rocco Mortelliti. Nonno Andrea, sin da piccola, l'ha portata con sé nei suoi luoghi del cuore, primo tra tutti Porto Empedocle. Quando io ero piccolina, nonno è stato in Sicilia, appunto noi abbiamo casa a Porto Empedocle che è la sua casa d'infanzia. Io lì ho imparato a nuotare alla Scala dei Turchi, che a quel tempo, quindi all'inizio degli anni 90, era un luogo deserto dove eravamo praticamente io, mamma, nonno, il cagnolino che era color sabbia, si vedono solo gli occhietti neri ed era un posto magico dove si respirava veramente l'aria della Sicilia.
Arianna Mortelliti, laureata in scienze biologiche e una docente, ma la vicinanza al nonno Andrea Camilleri le ha dato l'ispirazione giusta, tanto che l'esperienza dolorosa dell'ultimo mese di vita dello scrittore, quando era in coma, è proprio il leitmotiv del suo libro Quella volta che mia moglie ha cucinato i peperoni. La mia opera prima che ho scritto, ispirandomi alla condizione di mio nonno nel suo ultimo mese di vita, che è una situazione che mi ha lasciato molto scioccata, perché comunque avere una persona cara in coma per un mese è una situazione molto particolare da cui sono riuscita a uscire in maniera più o meno serena proprio grazie alla stesura del romanzo. Protagonista Arturo Baldi, 95 anni, portato d'urgenza in ospedale, dove scivola in un coma profondo. La sua coscienza è ancora vigile. In un tempo sospeso Arturo riesce a sentire uno per uno tutti i componenti della famiglia che gli fanno visita, in un'incessante sequenza di confessioni, sfoghi, preghiere. Un romanzo dall'originale stile narrativo che trasuda amore da ogni poro, dolce, appassionato, intenso, ricco di storie con un pizzico di mistero, tanti segreti svelati alla fine che tengono il lettore con gli occhi incollati alle sue pagine. Con l'avvio della stagione calcistica tornano le nostre trasmissioni di approfondimento sportivo alle 14:30, infatti, quindi tra pochissimo dopo il telegiornale, anteprima corner, in studio Angelo Gagliano, previsti collegamenti con Palermo e Messina, focus sulla prima di campionato del Catania. E poi questa sera alle 20:45 torna corner con la nuova stagione, la trasmissione incentrata come sempre sul Catania. Il nostro ospite in studio sarà il difensore rossazzurro Alessandro Quaini. Ci sarà la possibilità di interagire con la trasmissione attraverso WhatsApp, inviando domande o commenti al numero dedicato che è il 342 77 12855. E con questo si chiude questa edizione di Sicilia 24. A tutti voi grazie per l'attenzione, vi rinnovo l'appuntamento con il telegiornale su Telecolor alle ore 19.